È tornato a riunirsi il gruppo politico Primavera Empedoclina alla presenza del coordinatore Luigi Gino Grillo e del presidente Gianni Amel. Durante l'incontro si è discusso sulle gravi condizioni economico-sociali in cui versa Porto Empedocle. Il nostro intervento, dice il coordinatore Gino Grillo, non mira a una sterile critica all'amministrazione comunale, ma si prefigge di dare un contributo in termini di idee e proposte a un paese che a oggi pare privo di prospettive, senza alcuna speranza di futuro ai propri cittadini. Noi di Primavera Empedoclina riteniamo che il punto di partenza per creare lavoro e sviluppo debba essere rappresentato dal porto, infrastruttura strategica attorno al quale devono necessariamente avviarsi una serie di iniziative che il nostro movimento si impegnerà a individuare e portare avanti direttamente sul territorio. Infine Gino Grillo invita il sindaco Calogero Martello e la sua giunta ad attivarsi con una presenza continua e visibile sul territorio affinché la cittadinanza avverta vicinanza e impegno.